Buongiorno, di Thomas Tranströmer, Aprile e silenzio. La primavera giace deserta. Scuro come il velluto, il fossato si sdoda al mio fianco, senza immagini riflesse. Soli a splendere sono dei fiori gialli. Mi porta la mia ombra come la sua nera custodia a un violino. La sola cosa che voglio dire brilla fuori dalla mia portata, come l'argento del banco dei pegni.